ciao a tutti bentornati sul canale youtube di easy arp allora vi propongo un altro disco da ascoltare un altro disco top se vi dico james cotton ok ma questo disco deep in the blues il titolo dice tutto è un disco acustico dove insomma james cotton è già un po avanti con gli anni la sua esperienza è enorme un disco di blues acustico troverete anche brani che magari già conoscete ma con un gusto è un sapore dove sentite il suono acustico dell'armonica di james cotton beh questo disco fa un po da complemento a un precedente disco che vi ho già proposto e long and acoustic di badiga e junior wells qui james cotton si circonda di fantastici musicisti tra cui charlie aden al contrabbasso un disco intimo dal suono proprio anche qui abbastanza scarno ma molto molto caldo e poi sentite nel dettaglio le frasi di james cotton qui sì che potete sentire tutte le sfumature in particolare un bel disco si si capisce proprio dalla prima traccia la prima traccia è qualcosa di devastante da un brano che inizia proprio in minore in tonalità di si bemolle e qua james cotton ci fa un bellissimo regalo perché sentite la prima traccia minore il testo non è dei più allegri e lui lo interpreta con un armonica in si bemolle in prima posizione brano minore armonica in si bemolle in prima posizione beh qui c'è veramente da imparare e tra l'altro le sue parti di armonica ai suoi soli vengono suonate sia nell'ottava bassa nei primi quattro fuori che nell'ottava alta e beh quando poi sale diventa lancinante sul suono ma proprio la capacità di far suonare minore anche la prima posizione beh questi sono non propriamente dei tricks del blues ma questa è la vecchia scuola proprio il modo di far uscire fuori i suoni mancanti dell'armonica attraverso il bending ma soprattutto attraverso tanta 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 esperienza ascoltate con attenzione la prima traccia dopodiché inizia un viaggio appassionante tra le varie tracce del disco vi suggerisco di ascoltarle con attenzione tutte magari riascoltare il disco ascoltate con attenzione alle frasi di james cotton c'è veramente da imparare una traccia dopo l'altra un disco che non può assolutamente mancare nella vostra collezione da appassionato di armonica o nella vostra playlist e lo trovate anche qui su youtube date a cercarlo james cotton deep in blues bene questo era il video il suggerimento di oggi fammi sapere nei commenti cosa ne pensi dopo aver ascoltato questo bellissimo disco e ci vediamo alla prossima ciao saluto a tutti ciao